Oggi che giorno è? San Valentino. Perché siccome io vi amo tanto, vi ho fatto una sorpresa, ma vi dovete bendare. Allora, prima la nonna. Adesso, nonno. Tu non è che bendi, tu mi rovratezza. Sta tranquillo. Ma fermati. Ci vedi? Ma che vedo? Che vedi? Un cazzo. E poi? E poi che vedi? Ma che vedi? Che vedo? Ok. Ora che sono bendati, facciamo una sorpresa. Ma che cazzo è? Oh, io levo ogni cosa, sai? Aspetta, aspetta. Ma io aspetto o ho aspettato già troppo? Aspetta un attimo. Ah, che cazzo. Scemo, ma cosa è nato? Ma dove è nato? Ma dove è nato? Siamo così al buio? Oh. Oh, io levo ogni cosa, eh? Vedi? Vedi? Questo manco risponde. E io da stacuccio? Fa. Eh. Ma dove è nato? Ma che ne so dove è nato? Che ne so? Chiamolo. Ma vai chiamolo, chiamolo tu, no? Ma chiamolo tu. Ma perché lo chiamavo io? Chiamolo tu. Perché tu sei il suo fan? Io sì, ho il fan e sono dell'ardiglia mia, non della banderia. No. Oh. Vedi? Chiamolo. Chiamolo. Ma una cazzo. Io levo ogni cosa, via. No, no, aspetta, no. Tu saranno, saranno tutto. Arrivo. Ma quando? Adesso provatevi a indovinare al tatto quello che è. Allora, la mia mano. Dà una botta forte sul tavolo. Vai. Mette. Chiudamente mi fai sporcare. Ah, no, forte, forte, forte. Forse. Porca madre. Scemo. Scemo. Scemo, fermo, fermo, fermo. Fermi, testa di cazzo. Fermo, fermo. Fermo, fermo. Adesso, non amare, senti di qui. Mette la mano dentro. Oh, oh, oh. Ma? Fermi, che è? Sì, fa l'uovo come la gallina. Fa l'uovo come la gallina. Ma che c'è? Quei, quel t'ha fatto. Tutto. Sì. Fermo, te, dio, cazzo. E mi ha rotto la monta le mani. Non c'è acqua di coglione. Coglione. Sì, con no, non c'è seno. Eh, sì, ma c'è seno, non c'è seno. Ma ora, forse levate qui? No, aspetta, non le vado qui. A posto, questa è la sorpresa che ci vuole sempre bene. Eh, certo. No, è certo. È la sorpresa questa. Sta buono, non teneva niente. Ma se ti fai riscoltare, sai, dov'è? Ma che fai? Cazzo è nipo. Leva le mani, leva le mani. Leva le mani. Datevi la mano. Accarezzate, accarezzate quello che c'è da davanti. Ma che cazzo è tu qui? Che è? Ma vuoi accaderti qui? Senti, prova a dominarci, c'è tre possibilità. Tre possibilità, dai. Accarezza. che è? Ma che cazzo ne so? Una tavola, una tavola, una tavola, è il prosciutto, senta l'osso, apri un po', ho sentito l'osso, guarda un po', aree, sei contenta? Datemi un bacetto, è un bel regalo, a San Valentino regalate un prosciutto, si chiamate le persone, bello, è sempre quello, sono finito, ora un po', tiralo su, guarda un po', tiralo, tienalo, tienalo un po', tienalo, tienalo un po', tienalo, tienalo, ma che tengo? Eccolo il prosciuttino